Ciao a tutti e bentornati in questo nuovo video. Ciao! Ecco qua con noi Sara, io sono Federica e... Proviamo a fare di nuovo il Fluffy Slime. Sì, perché anche se voi non l'avrete visto, perché non lo caricheremo, abbiamo già provato a fare questo video e questo è il risultato, non è per niente fluffy. No, ma il rumore è fluffy, però la consistenza... No, è abbastanza orrenda la cosa, quindi lo rifaremo. E gli ingredienti sono... Colla... Sarebbe meglio la colla trasparente, ma noi abbiamo la vinica, usiamo questa. Vi diciamo subito che l'altro slime è finito male. Molto male. Poi... Devi sprecare altro smalto. della Schiuma da barba, che è mia. sì. Addirittura di mio padre. Vabbè. Bicarbonato. Di sodio. Vabbè. Poi un po' di Dixan, noi abbiamo la lavanda, vabbè. Eccolo lì. Un pochino di acqua dove sciogliere il bicarbonato e degli smalti. E questo mi sa proprio che non fa un cazzo. Ecco, facciamo così, questo qui. Che poi è venuto un bel color carne, salmone. Sì. Comunque, iniziamo subito, non perdiamoci in chiacchiere. Ah, immancabile la nostra matitina. Gira slime, ormai è sacra. Butta. Vai. Basta, quanto ne metti? Ma un po', non lo so. Fede, ti ricordo che deve entrare qui dentro, eh? Sì, vabbè. Questo è il contenitore per il Fluffy Slime. Comunque, dopo averla messa, aggiungiamo un pochino di smaltino. Secondo me che questo smalto non lo userei più. Certo, fra la resina e gli slime mi state togliendo tutto. Tutti gli smalti, tutti. Io ci riprovo con questo coso, perché il non va! È andato invece. C'è andato letteralmente invece. Oh signore. Ok, io credo che morirò così. Metti qui. Quanta colla vuoi buttare? Aspetta, fammelo un po' pulire. Ma che Mettilo cavolo. qui. Questo coso credo che tu lo butti via. Ah sì, sta cadendo però. Mettilo qui, fammelo pulire. Aspetta, ancora un po'. Cioè, scene che... Aiuto. Bene, e adesso andiamo a mischiare. Ok. Sta venendo carinissimo. Che bello, più Glitter, perlomeno c'è qualche glitter. Prima non c'erano glitter, è un cervello quello di prima. Sì, un bel cervello proprio. Dai, no, non lo far vedermi, veramente vomitare. Sì, è bagnoso, nemmeno bagnato. È bagnoso, sì. Un nuovo termine molto usato in America che adesso cominceremo ad usare anche qui in Italia. Certo, è bagnoso. Basta smalto, poi brontoli perché te lo finiscano. Certo, ma se dobbiamo fare una cosa, dobbiamo fare... Ah! Sì. C'ho le dita sporche. Si te che l'hai toccato quella tragedia. Comunque, arrivati a questo punto, Aggiungiamo schiuma da barba. certo, in quantità massime. Prima però la agitiamo, perché altrimenti non farà reazione. Ti ricordo che è mia. Sembra un serpente. Non lo diciamo cosa sembra. Un serpente, è un serpente. Aiuto, sto cadendo dalla sedia. Oh Dalla sedia. signore. Ok, proviamo. Sai che mi sa giusto un pochino troppa, eh? Boh, non lo so, sto andando praticamente parecchio a caso. Stiamo perché... Sì, ecco. Aspetta, ferma. Oddio, allora, puzza interamente di vinilico e smalto. Di vinilico, certo. Perché è Ho diventato colorato la federa. Sì, ecco, lasciamo perdere. Te dovevi proprio dire che abbiamo una federa, noi come piano, sì. È interessante la cosa. Basta girai, fammi mal di stomaco a questa aggeggio. Ok. Prendiamo il nostro bicchierino con un goccetto d'acqua e ci buttiamo il bicarbonato. Mi andrebbe buttato un mezzo cucchiaino, noi ne buttiamo parecchio a caso, per questo non ci vengono, però. Pochino. Ok. Sì, puliamo sta matita qua. Qui. Ok. Iniziamo a mischiare qua, in modo che il bicarbonato si sciolga. E adesso c'è stata l'inversione dei ruoli, comunque. C'è un pezzo di legno qua dentro. Facciamo finta di niente. Vabbè, comunque andiamo a mettere poco alla volta, però questa volta, vediamo un po'. Poco alla volta questa volta, molto istruttivo. Vi diciamo subito che non è il bicarbonato a fare reazione, ma è sempre il Dixan, perciò
Però nella ricetta che abbiamo visto noi c'era pure questo e noi l'abbiamo messo. Perché altrimenti non sarebbe tanto un fluffy slime. Cioè, sì, con la schiuma da barba, sì, però, vabbè. Aiuto, non ci vedo. Ecco qua. Aggiungiamo quanto ce n'è rimasto. Va bene, ormai l'abbiamo aggiunto tutto. E adesso andiamo a mettere un po' di Dixan per volta. Oddio, un po' di più magari non guasterebbe, Cioè, cominciamo. Dai, su. E un po' di Dixan. Non troppo, perché prima forse l'abbiamo rovinato anche per quello. Ecco, basta, direi di non aggiungerne più. Come per una ragione... Fammi mischiare un pochino. Ok, così non ci vediamo se te ci metti le mani davanti. Scusatemi, un pochino. Continuiamo ad aggiungerne. Qualcosa di nero. Vabbè, continuiamo ad aggiungere robetta varia. Oddio mio, forse è troppa, forse sta venendo come prima, non me lo dire. Aggiungi schiuma da barba. Aggiungi un po' di schiuma da barba. È l'unica cosa plausibile qua. Basta. Ma che... Secondo me viene peggio che di prima. Ecco, la cosa è molto complicata, che venga peggio di prima, è complicato. Oh signore. È molto più fluffimoso. Fluffimoso, sì, certo, un termine. Italianissimo. Guarda, eccolo qui. Vabbè. È la pallina dello smalto! Oddio! Non ci voglio credere, va bene. No, Eccola lì. è la pallina dello smalto, quella che si mette per non farli seccare. Cioè, ma il nostro slime quanto è bello, quanto è innovativo. Innovativissimo. Fermi. Ok, forse non è stata una bella idea quella cosa di metterci la schiuma da barba. No, invece no, fa tipo come quello di prima, però, sentite? Fa il rumore del fluffy slime. Sì. E diciamo c'è una lieve Differenza, sì, un pochino. Dai, adesso voglio venire io a toccarlo. Ecco qua. Oddio, però è scivoloso. Leggermente. Oh. Hai fatto un buco. Cioè, si rompe facilmente. Allora, adesso dobbiamo fare la prova del 9, cioè dobbiamo farlo entrare qui dentro. Io direi che prima dovremmo un po' asciugarlo, perché è orrenda sta cosa. Provaci. Ok, questo è quello che è successo dopo che siamo passate noi sul nostro piano da lavoro. E cioè che è sporco! Infatti la Federa non... cioè, il banco da lavoro è tutto glitter. Veramente sarebbe bicarbonato, il No. glitter. Questo è bicarbonato? Oddio, lascio... Questo è il fluffy slime proprio, è lui. Inquadriamo per bene la cosa. Il momento magico, magichissimo. È lui. Ok, adesso dobbiamo farlo entrare qua dentro. La cosa mi sembra abbastanza dura. È stato un cavalluccio marino. È mio. Sentite? Stasera c'è braccialetti rossi, vero? Sì. E io lo guarderò. Anche se domattina dobbiamo andare a scuola. Ok. Ok, entra dentro. Ok, cioè, ma non entrerà mai qua. Noi ci proviamo, aspetta. Perché? Ci proviamo. Chiuditi! Aspetta. No, l'hai ucciso. Come sia possibile? No, è impossibile. Oh signore. Aspetta. Ok, abbiamo trovato il contenitore. Sì, diciamo che è un Lo slime, contenitore. fermati. Lo slime è finito. Tieni, Fede. Lo slime è finito. E noi vi chiediamo di lasciare un bel... Mi piace. Ok. No, non ce la posso fare. Hai rotto la scatola! No, non l'ho rotta, l'ho aperta. Cioè, guardate. Sentite? Sì, Fede, hanno sentito abbastanza per oggi. Su, finisci il discorso. Lasciate un bel pollice in su. Perché non costa niente, non dovete essere dischi di like. Perché non lo dovete essere. Perché io so dove abitate, vi vengo a cercare. Seriamente, vero? Su, vai. Seriamente,
Non toccare lo slime. Comunque. No, dai. Dai, fermati, su, finisci il discorso. Molla, dai, Fede. Niente, iscrivetevi al canale e ci vediamo al prossimo video. Ciao.